E' un bel figlio di puttana eh, martellata, andata, vibrava, mi ha avvelenato Ehm, sono morto, finita la run Ho finito il dungeon, ho fatto tutti gli allenatori obbligatori Sono davanti all'uscita finale No no, sono obbligato a uscire, sono obbligato a uscire E ora raga, come faccio? E andiamo, e andiamo, e andiamo, e andiamo, e andiamo, e andiamo, ci ho creduto fino in fondo Ci ho creduto fino in fondo, non mollo un cazzo E andiamo, ciao Grazie a tutti.